Faccio tutto ciò che posso, perché il mio amore non ti disturbi, ti guardo di nascosto, ti sorrido quando non mi vedi, oso il mio sguardo e la mia anima ovunque. Vorrei posare i miei baci sui tuoi capelli, sulla tua fronte, sui tuoi occhi, sulle tue labbra, ovunque le carezze abbiano libero accesso.